Lo adoro, lo adoro questo gioco E iniziamo proprio da Biagio, Izzo e Scintilla Nooo Vieni Gianluca, Fubelli, vieni qua Ma io non voglio competere con un campione Lui ti fa una domanda, tu devi dare le risposte e in 5 secondi devi battere Il regolamento lo so a memoria Il regolamento lo so a memoria E il gioco? Una domanda, tre risposte, ad esempio tre colori, rosso, giallo e verde Entro ai 5 secondi Vuoi vedere, fai la domanda? Tre colori Rosso, giallo e verde Hai detto che adesso? Tre colori Rosso, giallo e verde L'ha detto, l'ha detto lui, è il suggerimento che ha dato, non è la stessa cosa Tre colori Rosso, verde e giallo Tre colori non detti Tre colori È giusto Vedi che è un campione Allora, cominciamo da Biagio Siete pronti? Prontissimo Tre materiali in cui andavi bene Io andavo bene Ma è meglio che me ne vado Nessuno Paolo Antoni, venga, venga, venga Paolo Antoni Venga a sostituire Questo è vero maestro Francesco Paolo Antoni Lo ricorderemo così Maestro Le tre caravelle di Colombo Pintani, la Santa Maria Tre cose che mangi a colazione Cereali, bacon e pancetta Cereali Bacon e pancetta È la versione canadese La diamo per buona Imita tre chitarre elettriche La seconda era un basso No, no È comunque una chitarra Tre espressioni quando ti scappa Oddio Aia Scappate Tre oggetti che trovi in cucina Cucchiaio, forchetta e coltello Tre programmi che adori Eh, beh, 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 beh Beh, questo è tutto impossibile Buona prima Sei bravo Sei proprio bravo A che sedere A che sedere A che sedere Sei bravissimo L'emozione Vai in passato Io Salve Ma già Molto piacere Piacere mio Sei veramente simpaticissimo Grazie, anche tu Ti seguo sempre Anch'io ti seguo Sono l'ultima volta che hai fatto quello spettacolo Ma che è Dopo di mattina C'è la gente che deve andare a lavorare Vabbè, ovvio C'è la gente Vabbè, ovvio Vabbè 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 Grazie Bravo, bravo Continua così Sei bravissimo Che bugiardo Che bugiardo Tre sogni proibiti Fare l'amore con te Fare l'amore con Piaggio E fare l'amore con Aracna Ma veramente Tre mosse da pugile Eeeh Uppercut Eeeh Dritto Eeeh Rovescio Deve pigiare Vai a casa Ma come dritto e rovescio E rovescio Così si dà Ma quello è il tennis E' il tennis Vai Vai a sedere Se ne vado Se ne vado Voi non guardate abbastanza Fatima Vieni Spacca Spacca Allora Tre facce mentre tagli le cipolle Eeeh Eeeh Tre nazioni con la America Australia Al Asia No aspetta aspetta America non è una nazione Un attimo E' un continente Caro Paola Ma pure l'Asia Vabbè comincio per A Sergio Colabona Si Purtroppo No no ha ragione Piano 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 Torni indietro Purtroppo Il nostro regista Attento Non se la prenda Maestro Non se la prenda Arianna Con la All'Asia Arianna Venga venga L'Asia Aspettano che sbagli Però io non l'ha fatto Allora Però ragazzi Alla sua età Tre sbuffi di impazienza Bellissimo Perché lei mi interpreta pure Ma poi Te ne ho chiesti tre Ne ha fatti due No Stupendo Facciamo finto di niente Tre gargarismi Ma che è Giusto Giusto Mamma mia Lo spunto è gargarismo Sì Tre gesti dopo aver vinto La coppa del mondo Yeah Pele pepepepe Poi Uh Io ti auguro Di non vincere mai Poi c'è una foto La vera Per sprofondare Tre suoni di antifurto Ia ia Uh Ia Ma che antifurto C'hai a casa Stasera Tutto è possibile Yeah